in un campo di grano selvatico e vedi non so un piccolo miciottino con il suo allevatore passò e vedi un campo di patopaveri che non erano patopaveri da oppi insieme agli altri gatti ci stanno lo sai che i patopaveri sono alti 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 e voi siete piccolini e voi siete piccolini vedete che i papaveri sono alti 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 e voi non volete scalare la gara gerarchica che cosa ci vogliamo fare vedete che sono patopaveri normali non sono quelli da oppio però oltre a questi c'è il campo qua ci stanno pure le spighe di grano selvatico comunque voglio farvi capire questa canzone sta piena di allusioni come fa vedere questi sono i fiori che stanno crescendo da queste parti uno due e stiamo pure con i viola in base al tipo di fiore che fanno no le api fanno pure e raccoglono pure il polline colorato in base al colore del polline viene fuori pure il colore del polline che raccoglono le api se appena posso vi faccio vedere pure il polline di colore di viola comunque stacchiamola qua eh questo è fatto qua micio eh e mei che non faccio vedere che sta facendo in micio eh tanti saluti e Vodomar grazie a tutti